Tra una chiesa importante, il Palazzo dei Capitani, io direi il protagonista della serata, Fiorello! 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 Grazie! Allora innanzitutto, scusa Vittorio, questa rosa di buon augurio per il proseguo del Festival Bar. Grazie, grazie! Per Vittorio io avrei portato un piccolo regalo. Anche per me? Sì, un piccolo regalo che mi sono permesso di costruire con le mie mani. Scusami Ama, mi tieni questo e vorrei che tu lo indossassi. Guarda che io ho appena parlato di credibilità. Bellissimo! Sì, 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 vai Vittorio! Non poteva che succeda. No, stai molto bene e quindi tanti auguri. E poi un'altra cosa da figlio a padre. Un bacio, Ama Deuso, otteni il regalo, non ti ho portato niente. Grazie, quando ci vediamo per me è sempre un piacere, sempre un grande amico. Però prima vorrei ricordare gli ospiti della prossima settimana. Sì, assolutamente! Quando fai così, guarda, non sai che ti farei. No, io volevo ricordare gli ospiti della prossima settimana. Roxette, Laura Pausini, Gino Paoli, Corona e Vittorio. Grandi ospiti anche la prossima settimana per il Festival Bar. Renzo Arbore, Fiorellone, Fiorellone. Fiorellone e Arbore con la sua orchestra italiana e tanti altri. Quindi una grande serata anche la prossima. Bene. Tu torna a trovarci quando vuoi e inventati il finale. A dispositivo. Vi lascio in... No, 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 facciamo una cosa, visto che sei qua. Mettiamoci un po' più avanti. Allora io vorrei fare una cosa... Non fermi, guardaci. No, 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 no. Dai, Vittorio. Allora, col pubblico di Ascoli. Facciamo una cosa, visto che non usiamo la base. Esatto. E facciamo una cosa semplice nel finale. Allora, facciamo finta che io non ve l'abbia mai detto questa cosa, che la stiamo improvvisando qui. Dai. Allora, noi facciamo tutti quanti semplicissimi. C-C-A-U C-C-A-U Forte, vai. C-C-A-U C-C-A-U Com'è bello cantare qui al Festival Bar. Grazie a te, Vittorio, tu sei sempre il padrone. Ospiti delle canzoni suono qui al tuo festival. C-C-A-U C-C-A-U E adesso noi vi diciamo solamente, solamente ciao. Ciao a tutti! Ciao ragazzi! Grazie a tutti! Ciao a tutti! Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti